Buongiorno e bentrovati con l'informazione flash di New Sicilia. 2 morti e 2 feriti, uno dei quali in gravi condizioni, e questo è il bilancio di quanto accaduto ieri sera ad Agrigento lungo la via dei Fiumi all'ingresso del villaggio Mosè. Un tragico incidente che ha visto scontrarsi frontalmente 3 auto. Le vittime sono Salvatore Lentini, agrigentino di 54 anni, e Calogero Apaino di 74. In codice rosso l'uomo che guidava l'auto di una delle 2 vittime, ferita in modo lieve una 51enne che era alla guida di una Volkswagen. 2 misure cautelari per altrettanti soggetti, uno in carcere e l'altro ai domiciliari, 7 indagati e un maxi sequestro di oltre 115 milioni di euro. Sono questi i numeri dell'operazione denominata credit washing, condotta dalla Finanza di Modica e coordinata dalla Procura di Ragusa. Accertato un corposo profitto a vantaggio degli indagati che avrebbero organizzato una truffa ai danni del bilancio dello Stato nel settore dei bonus edilizi. Il presidente della regione Schifani, alla luce delle recenti notizie di stampa sul presunto disastro ambientale causato dal depuratore di Priolo Gargallo in provincia di Siracusa, che gestisce i reflui del petrolchimico, ha convocato un tavolo tecnico a Palazzo d'Orléans con tutti i dipartimenti regionali competenti. L'incontro è previsto per venerdì prossimo. Spero che intervengano al più presto parole atte a rettificare un giudizio altrimenti inaccettabile. Così Carlo Renoldi, capo del Dipartimento dell'Amministrazione Penitenziaria, si è espresso dopo che durante un convegno il giudice di sorveglianza di Agrigento, Walter Carlisi, ha detto che l'azione disciplinare nei confronti dei detenuti negli istituti penitenziari locali ultimamente è scaduta. Si crea così un caos che chi deve essere rappresentante delle istituzioni dello Stato dimentica di esserlo e si convince di essere solo appartenente a una cosca di parte. Ed è tutto per questa edizione, il prossimo appuntamento col TG Flash a mezzogiorno. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.